Musica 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 Sì, anillo è meglio sacarlo, perché se no va a quedar... Non lo cuore. Non importa. No problemi. Sì? Devo lavar bene con l'acqua o se va a acrilico. Sì? Sì? Sì. È calda, scusate. Non è freddo. Non mi metto un po' con quello non è. La bocca? No. Un po' secondo pass. Allora. Allora si può volvere il carton. E come chiedono? E voi sei l'artista ora. Si! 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 Ora, pon lavar la mano. Ana! Ah! Quero las las manos sucia de tita! This way, this way, thank you! This way! Thank you! Vos artistas ora. Si! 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 Ana! Ana! Si! This way, this way, this way, thank you! This way! This way! Thank you! Exacto! People want to come to the other sims in Spanish, but... I love it! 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 It's a happy place. It's a happy place... It's a happy place. I love it! It's a happy place! Buon divertito, no? Si, signor. Che se cada viene con la sonda. Un po' buio? Si. Un po' buio. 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 Bene, vai, vai. Un po' buio. Un po' buio. Un po' buio. Un po' buio. Grazie. Grazie.